Ah no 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 andate più brutta il mestiere andate più Ah no no Aiuto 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 Bruciateli con il fuoco Tiro fuori il mio lanciafiamme Ciao ragazzi di Gabby e bentornati su Kill It With Fire Dove si potrebbero nascondere? Dietro il cappello, dietro la pianta Io ho paura Primo contatto Allora dall'ultima volta che ci ho giocato Hanno aggiornato il gioco parecchio Dov'è che erano i ragni? Prendi il vaso Ok Controlliamo Non c'è nessuno Ok il vaso è a posto Il vaso è a posto Ma nel cassetto no È tornato Tutu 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 Sta suonando la trompa e sta dicendo a tutti gli altri Che sono arrivati in città Non hai il permesso di muoverti Senza che io dico a o ba Eccone un altro Che schifo Che schifo Questa una volta come vi ho detto Era mia moglie Era Maledetta perché mi hai abbandonato con i ragni in casa Lo farei anch'io al suo posto Oh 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 Quella lampada si muove da sola State studiando il modo per uccidermi eh Per quello siete in mezzo ai libri Maledetti Ora Sì Colpito dalla cultura Così Così imparate Ok Adesso ho anche il radar Proprio come gli alien Scusate Devo suonare il requin di questi ragni Nella mia xbox Come osate Ma ho divento master chief Ma ho divento master chief E faccio il four shot Le l'ho fatto Spacco tutto Oh sì Bruciali con il fuoco Dove siete? Nel mio cesto? Surprise motherfucker Ma ti faccio passare la voglia Scostumato Scostumati maledetti Mamma mia Il costo di bruciare questa casa Una seconda volta Io vi manderò fuori dalle balle Brucia un po' tutto Brucia un po' tutto Brucia anche questa lampada posseduta E ragazzi Eccomi qua Mi siete messi contro lo sceriffo del west Guarda che mi partono dei colpi L'ultimo ragno Sì ragazzi E con questo ho fatto tutta la mia lista della spesa Cioè io non ho niente contro la natura Ma quando la natura entra a casa mia Io tiro fuori la giappia Bene sono a casa di mio cugino adesso Guardatelo Pace all'anima sua Rest in pieces Cugino Cugino aspetta No cugino Hanno anche oltraggiato la tua tomba Ragni bianchi si vestono di bianco Ma in realtà sono rapaci come lupi Guardali qua Muogliono in un colpo per fortuna Quindi questi cassonetti saranno la loro tomba Tranquilli oggi abbiamo molto da fare Frutta secca Ecco la statuetta guarda che voleva Guarda No Non scapperete di qui Dannati ragni bianchi Quasi non li vedo Nella statuetta voiana No per fortuna Statuetta vai Attacca il fenicottero Fedicottero Ok Tu Traditore Traditore Questi quadri sono dei traditori Questo è quello di British Got Talent È lui È uguale Cosa ti hanno fatto Eri come un padre per me Annusa Fuffo Ok Fuffo Ha capito tutto Ha capito tutto Mani in alto Bruciare tutto Eccoli là Sapevo che dentro quel cassetto c'era l'inferno Beh Ora è ancora più infernale Guarda qui Cos'è sto coso È rosso Brucialo con il fuoco Kill it with fire Tutta la vita Ma stiamo scherzando Guardalo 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 Muori Cos'è Cos'è Era incinta Era pieno di abortini Non ho finito con voi Ora vado Nella mia camera da letto Guardate il mio studio Pure il mio studio Con tanto di green screen No Che ricordi Questi video Ah Che tristezza Bruciare tutto con il fuoco Teddy vai Qui chi c'è Ah Lo sapevo C'era uno di quelli Ragazzi Veloci Veloci Sto aprendo una cazza Raga Vediamo che c'è qui Si vede che siamo in America Si vede Bravo Mi sento Sì Basta un colpo Basta un cavolo di colpo Con questa Siamo potentissimi 31 ne ho fatti fuori Ok Posso sbloccare una nuova cosa Ragazzi Ho fatto un casino Se torna a casa mia moglie Che non ho Si arrabbierebbe Ok È già successo Ho preso il C4 Bene Ragazzi Ho fatto praticamente tutto Anche qui Adesso Ci aspetta Il nuovo livello Mamma mia Sono emozionato Fai nuove amicizie Uccidi i ragni salterini Oh oh Ragni salterini No ti prego Quelli sono i peggiori Ragni salterini Li sento Li sento Sono qua Sono ovunque Sono ovunque Credo Credo di avermi trovato Oh È saltato È saltato E qui Sta saltato Sta saltato ovunque Uccidilo Fallo saltare in aria Altro che scherzi Questo sarà l'unico salto Che farai Ok Un eliminato Saltate Mannaggia quanto li odio Mamma mia Quelli sono quelli proprio Il male Il male incarnato Ma ci penso io A fargli passare la voglia Di scherzare Ok dov'è Dov'è Mi bevo intanto una lattina Per vedere le cose A rallentatore Mamma mia La cugina La mia pizza Avete rovinato La mia pizza Fuori È diventato È diventato il far west Questo Ce n'è anche un invisibile Ce n'è anche un invisibile No raga È troppo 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 Così non va bene Così non va bene Mamma mia Siamo dei pazzi Ma state scherzando Cosa direbbe il mio amico Pizzo barbaro Della Maremma Guardate che triste Hanno rovinato una pizza Ma io adesso Io adesso li picchio Con la pizza Io adesso li picchio Con la pizza Hanno insultato il Napoli Adesso ci penso io Dove siete Dove siete Tiro una pizza Lì dentro Sono capitano America Del Napoli Vai Non ho mai visto Una pizza così dura Ok ragazzi Forse posso prendere No L'arma che usava Mio nonna L'arma che usava Mio nonna La padella Ragazzi Ora siete dalla padella Alla brace Mamma mia La padella La padella One shot One kill È l'arma perfetta E quella padella Spacco tutti i piatti Perché c'è anche un obiettivo Se non erre Di distruggere tutti i piatti Quindi wait Spacco tutto Ok Gli ho distrutti tutti Oh guarda qua Guarda qua Il benessere Oh oh Gli ho sbagliati Ehi bambini Mangiate bambini Metto tutti i gusti Guarda guarda che se le mangiano Guardali In cosa si evolvono Si stanno evolvendo Diventano ragni invisibili poi Questi sono assurdi Perché se trovano un punto Dove nascondersi Guarda Guarda Mamma mia No qua devo buttare Una bomba Ma butto una bomba Ma qua ragazzi Qua ci butto Una bomba Frega niente Questa stanza Questa casa Va purificata Così con l'atomica Io farei la stessa cosa Ve lo posso assicurare Ok Ragazzi è stato un piacere Addio Devo tirare fuori anche i miei shuriken ninja Eh Dove siete Dove siete Boom Sul marino esplosivo Pow Venite qua Venite qua Mamma mia Non sto a vedere niente Non sto a capire niente Tirone un altro lì E vai Pulito il garage Pulito Le molotov Le molotov Auto Addio Quest'auto va purificata Tutto va purificato Qua Qua c'era gente Qua c'era gente Ma le tiro tutte le molotov Lì Su Giù Sotto il tavolo Sotto il tavolo Mamma mia E poi Non contento Brustacchio Tutto a mano Ottimo Ottimo No tantissimo Di poco No tantissimo Cioè raga Abbiamo stravinto Abbiamo Veramente fatto Il casino Più atroce Che potessimo Mai fare In sto gioco Basta Sapete che mi sta passando È terapeutico Questo gioco Mi sta veramente Facendo passare La paura dei ragni C'è un ultimo obiettivo Che devo mettere Gli attrezzi del mestiere Tutti su questo tavolo Va bene Va bene Va bene Non c'è problema Ora li metto tutti Tutti gli oggetti Guardate Guardate Quanti Cioè Qua dentro Ok un altro Tanto bisogna ordinare La stanza Cioè se voglio trovare Tutti gli oggetti Devo ordinare Sta dannata stanza Questo non serve Guardalo là Ragno salterino Non salti più eh Eccolo qua Un altro cacciavite Allora Chiave inglese qui Un'altra chiave inglese qui Mancano due martelli Mancano solo due oggetti La pinza Che cavolo è la pinza Fammi guardare Dai Allora No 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 Ho per sbaglio aperto la porta No ho per sbaglio aperto la porta del garage No No Ah sennò per un'altra volta Perché per sbaglio Se clicchi qualcosa Ti conclude il livello E io volevo Complere Affan bagno Fammi vedere Ah no è finito Uscirà d'agosto Guarda quanti livelli Ci saranno Anche il negozio Aiuto Ragazzi lasciate un mega like Se volete continuare Questa lotta di me Contro la mia racronofobia Vi ricordo anche il link Insomma se volete Rincurarmi Fate una visitina Al negozio in descrizione Io vi ringrazio per la visione E state attenti insomma Non date fuoco alla casa ma insomma Chiamate la mamma prendete dei barattoli Anzi sapete non sono anche uno che li fa fuori Nella vita reale prendo un barattolo Se è uno e lo cerco di mandar fuori Proprio lontano un chilometro Questa è la tattica secondo me Così nessuno si fa male però belli distanti Da casa mia per favore i ragni Vabbè detto questo io vi ringrazio per la visione E noi ci vediamo al prossimo episodio Ciao ragazzi Ciao